Prendila così, è la soluzione Uffa, e ora che faccio? Signorina, ha bisogno di una mano? No, no, grazie Perché so, se le dà una mano a me, io le dà una mano a lei Va bene? Ho detto no, faccio da sola Si ha la gomma a terra, non sa cambiarla mai No, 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 lo so fare anche io, guarda Se ti diranno che sono capaci, non gli crede Chi so, se le dà una mano a me In gioco c'è la, in gioco c'è la vita In gioco c'è la sfiga Madonna, mi è andata via, porca miseria ragazzi Mi è andata via Accidente a te, accidente a te Ragazzi, iscrivetevi al... Ragazzi, condividete, condividete e iscrivetevi al canale Ciao, auguri